Sto entrando, viso all'ora Eccomi qua! Ciao! Allora, dobbiamo fare le multe per il parcheggio adesso Aspetta, che non ci cambiamo Allora, io direi di metterci insomma E facci carini Molto bene Ok, possiamo andare Allora Allora, facciamo così Senti, devi fare una sfida Se tu premi il tasto I Doversi poter vedere il registro, vedi? Nessun rapporto Ok, che adesso logicamente è vuoto Vedete di fare una sfida Siccome abbiamo 20 minuti Andiamo in giro per la città Ci splittiamo E vediamo che riesce a fare più multe Ok Ci stai? No dai però, tu ci hai giocato a sto gioco Io no Ma che c'ho giocato? Che c'ho giocato tre ore in totale Ma che cazzo dici? Valid Dai cavallo, muoviti Settembre 2023 Ma vaffanco, questi non li multo Perché quando c'è il dubbio Non ci è multa Quello è contromano Il comune deve guadagnare Esatto, ditelo Bisogna guadagnare raga Cioè non è che possiamo Certo sei troppo buono Contromano La faccio pure per le vaga questa Ma che figata Lasciamo rientrare per favore Il mio turno è finito Ma non è finito Guarda l'orologio Manca ancora Come cosa li faccio? Frate, la macchina ferma E mi risulta che il proprietario Non ha la patente Ma perché devo sequestrarla? Ma magari l'ha portata la zia Frate Cosa sequestro? Il 2 gennaio Io sono arrivato in centrale Quella persona ha attraversato Irregolarmente Ma lasciala sta, poverina Mamma madre di Dio Possiamo rientrare in centrale? Hai fatto più un burte tu Che nocio Ma basta Devo andare in centrale vai Ovvio Ma come è ovvio? Ma sei uno schifo di persone Quando fanno con te Qua, qua tua mazza del 2004 Dove, dove devo andare? Vieni Vieni Devi mirare le macchine Ma tutto a caso Così come dei coglioni Corre, qui lo premi Accettiamo? Eh, sì, accetta Che devo fare? Vieni, vieni Andrà a fare la gestione Un incidente Che c'è stata una segnalazione Un incidente? Grave Bisogna fare le foto e tutto Vieni Sì, ma aspettami Quanto corri? Sì, minchia Da qua Carca puttana, frate Iniziamo a scompare L'area dell'incidente Vieni tutto Allora, così fare Devi prendere e scattare le foto Foto a caso Scatto No, te lo dice Dove vedi tipo Le segni gialli Vedi? Tu giri e analizzi Ok Il rapporto è sufficiente Devo interrogare le due persone Tu parli con la tipa Ok Sì Frate, ma è in omo Sento ture di alcol Ha bevuto la zozza In regola Ti portare una di tastura No, il liberetto non in regola Multivesta Attraversamenti regolari Oh, mi è uscito 0,07 Cos'è 0,07 TA? Vediamo Ho perso il controllo dell'auto Mi dice Sì, sì La buttana è ubriaca Ah, per cui siamo Non bastano Ce l'hai arrestata? Sì, sì Se l'hai presa, porcona? Sì, ma voglio interrogarla Ho lasciato una previulazione Di limite di velocità Per si fare particolare attenzione Oh, mio Dio Lo voglio dire Non ammazzare a nessuno, eh Metto la fre Ok, Fazio, è fermato Ok, scendo io Allora, gli è scaduto No, non gli è ancora scaduto Tra un mese gli scade Vabbè, ma comunque è passata con il rosso Dai, sta poche chiacchiere da fare C'è andata a darti una mano Mi fanno questa Dai, dai, via La macchina è rimossa I like you too Occhio, eh Occhio, occhio Permesso, permesso Scusate, l'emergenza Non lo so Però tanto, tutto ciò che facciamo Mentre il turno e l'orario è finito Non ce lo segna Quindi non ci conviene manco farlo Collega È stata una giornata molto producente No, ma allora, minchia Stavo andando a 180 Oh Attenti Oh, la che era sul guidario È la macchinina, eh Oh, guarda quello Ma che è? Che è successo qua? Che stanno litigando Sì Ok Buonasera Che succede? Chi controlli tu la tipa? Eh, ovviamente Che domande fai? Intervista Vedi un po' che è successo Dice che la tua tipa Il tuo tipo sta facendo zigzag Allora, facciamoli subito un test Anzi, chiamo i documenti Facciamo per gradito Sì, si Che è proprio quello che sta ferrando Il suo zacchefro Perché lo sta interrogando La mia tipa non ha mai bevuto Un bicchiere di birra nella vita sua Nessuno ha già trovato Ma le stai lasciando andare? Sì Perché? È apposto Però di notte è una rotola di coglioni Dici Sì, non lo so Questo curgoncino sembra andare parecchio Niente, oh, 35 Non, niente Cos'è fatto? Non ho avuto incontromano Ma svegliati È un pedone No, la macchina è qua Ma se scomperiamo quell'incidente veramente? Per forza Cioè, che si deve fare qua? Qua dietro Velo via a fare la macchina Qua E qua E lì, tra lì qua Ah, ma è un incidente del cazzo È una roba semplice Cos'è successo? Niente, senza cazzo Questo? Tutti sotto shock Oh Vediamo che stavo urlando Quella mannata della precedenza La bastarda Cioè, invece questi Tutti sotto shock Controlla un po' pure tu, per favore Sai perché sei arrestato? Bastardo Benissimo Questa manna beve il Francesco Che duro sto lavoro Vai con la Batmobile Ma ce la faremo a tornare una volta in centrale Senza la macchina scoppiata? Ma succede sempre all'inizio che ci fai caso È tanta roba al dracca? Ok Il turno è finito da un po' Vedi, non ti dà punti quando finisci il turno Non ti dà punti quando finisci il turno